arriva un processo complicato e delicato a metà luglio e noi preferiamo concentrarci su questo. Ci interessa solo l'accertamento della verità, che sia fatta giustizia per la dolce Giulia. Parla per nome e per conto di Papagino Cecchettin l'avvocato Stefano Tigani a poche ore dalla diffusione attraverso la trasmissione Quarto Grado del contenuto dei verbali relativi all'unico interrogatorio sostenuto in carcere fino a oggi da Filippo Turetta. Tra le pagine anche i dettagli della mattanza con l'ultima coltellata inferta sull'occhio di Giulia. Turetta davanti al PM torna su quella sera maledetta dell'11 novembre, lo shopping e la cena alla Nave de Vero e poi il viaggio in auto fino al parcheggio vicino alla casa di Giulia a Vigonovo. È qui che il 22enne consegna alla ragazza un regalo, il pupazzo di una scimmietta mostriciattolo. Con sé nello zaino ci sono altri regali, come quel volumetto, anche i mostri si lavano i denti, trovato poi vicino al cadavere di Giulia, appassionata di fumetti. Ma i mostri, quelli veri in questa storia, stanno altrove e si scatenano quando la ragazza non accetta la scimmietta, dicendo a Turetta di essere troppo dipendente, troppo appiccicoso. Giulia, riferisce sempre il 22enne, voleva andare avanti e si stava sentendo con un altro ragazzo. Filippo a questo punto urla, dice che non è giusto, che ha bisogno di lei, che altrimenti si sarebbe suicidato. Da lì la situazione precipita, Giulia scende dall'auto ma viene raggiunta, cade e sbatte la testa, il ragazzo estrae un primo coltello e la riporta in auto strattonandola. Poi l'altra tappa in zona industriale a Fossò, Filippo ha con sé dello scotch, vuole tapparle la bocca, anche qui la ragazza trova il modo di divincolarsi e scappare. Cosa stai facendo? Sei pazzo, lasciami andare, avrebbe detto Giulia. Il 22enne tira fuori un secondo coltello, non c'è pietà. Mi ricordo che era rivolta all'insù verso di me, l'ho uccisa guardandola negli occhi, si proteggeva con le braccia. Giulia era come se non ci fosse più. L'ho caricata sui sedili posteriori e siamo partiti. Avevo i vestiti sporchi del suo sangue. La missione del 22enne, che poi si sbarazzerà del corpo della cecchettina Barcis per proseguire la sua fuga verso la Germania, dice di aver tentato il suicidio Turetta, di aver usato un sacchetto e di essersi stordito con la sambuca, come effetto solo il vomito. Racconta poi di aver riacceso il telefono e di essersi rassegnato a non suicidarsi vedendo l'appello dei genitori. Nell'interrogatorio Turetta fa intendere di aver agito d'impeto, coltelli, denaro, cibo li teneva sempre con sé, pure lo scotch sarebbe servito per attaccare il papiro di Giulia, che di lì a 5 giorni si sarebbe dovuta laureare. Questa è la versione di Filippo Turetta quando mancano poche settimane all'udienza preliminare fissata per il 15 e 18 luglio. È a queste date che guarda la famiglia Cecchettin. È un momento molto delicato perché è proprio la fase del filtro che poi porterà al processo e davvero già questo sottrae concentrazione, energie importanti che è bene mantenere lucide